Ci vediamo l'anno prossimo. Magari l'anno prossimo può essere che lo rivinciamo. Ho questo presentimento. Però io non tifo per questo, per il tricolore. Sta staccando un attimo pure il microfono, un attimo su una giù. Fa discorso invece si staccando il microfono. Vabbè, continua. Io non tifo per questo, per il tricolore, non lo tifo. Io tifo per amore. Per questo astengo. Ci vediamo l'anno prossimo, Napoli. Allora, bello a tutti ragazzi, ben ritrovati in un nuovo video del Spettaccio Mercato, Batman Napoletano. Allora, giù, prima di parlare dell'Inter, della partita di oggi dell'Inter, parliamo un poco del Milan. Allora, Milan che perde contro il Sassuolo, rischia la qualificazione Champions, e se la qualificazione Champions non arriva per il Milan, mamma mia, mamma mia, penso che stanno a ci proprio se non ci danno manco quest'anno la qualificazione Champions. Poi vabbè, sì, manca anche il loro miglior giocatore probabilmente degli ultimi 10 anni, ma anche degli ultimi 20 anni, sì. C'è Rabiot, scusate, come si chiama? Modric. Penso che salterà solo un paio di partite. Penso che per l'ultima di campionato rimane. Torna in campo Modric. Vabbè. Però penso che se Massimiliano Allegri non c'entra quest'anno la qualificazione in Champions, penso che lo esonera il Milan. Vabbè. Poi Inter-Parma, 2 azioni per il Parma nel primo tempo, però tutte e 2 fuori gioco. Non mi vorrei sbagliare, non vorrei dire una scemità, però nonostante questo Thuram segna nei minuti di recupero del primo tempo e poi segna nel secondo tempo tipo al 70esimo, 80esimo, dopo è entrato Lautaro che ha fatto pure l'assist, se per visto. Praticamente ha segnato il gol del 2-0, l'ha chiusa l'ha detto aiuto, a mano in giù. Tutti i tifosi in festa, tutti i tifosi interisti in festa. Quest'anno anche con tutte le altre peripezie, sì, quest'anno con tutte le peripezie, ecco, non mi veniva il termine, l'Inter è stato più forte di noi, ripeto, già detto qualche settimana fa nel video di oggi, di stamattina, la parte 2, cioè il come Napoli il giorno dopo, se volete andatelo a riprendere. Ho detto va giù. Secondo me il Napoli ha giocato meglio quando aveva tutti quanti infortunati. Ma si vede, cioè proprio non si può dire niente perché così è verissimo. Da quando sono rientrati tutti, il Napoli sta facendo schifo, diciamolo, dai. Poi va giù, ama fa pure i complimenti all'Inter. C'è un applauso perché stanno sono stati veramente mostruosi. Facciamoci complimenti per questa annata che veramente oggi hanno fatto i flacelli nei campi che andavano. Tutti dicono ma i big match sono quelli che contano, loro non hanno vinto nessuno big match, ne hanno vinto solo uno, tra l'altro rubandolo, ed è vero, contro la Juventus. In Serie A ci sono 20 squadre e big match sono 4. Milan, Inter, le squadre che possono lottare per lo scudetto, Milan, Inter, Juve e Napoli, Roma, Atalanta, che sa di squadre qua, non sono squadre
che garantiscono lo scudetto, che la sfida diretta per lo scudetto. Certo, è sempre buono vincere, però contro di loro, però non è una sfida diretta contro lo scudetto. E oggi, però c'è tutto il resto, sono squadre piccole e tu devi vincere contro queste qua. Devi vincere contro le squadre, tu devi vincere contro la maggioranza, non contro la minoranza. E l'Inter ha fatto così, ha fatto la stessa cosa, più o meno la stessa cosa che ha fatto il Napoli l'anno scorso, più o meno, non ho detto qua. Però voglio, c'è da fare solo i complimenti all'Inter. Questo scudetto, ci vediamo l'anno prossimo, ci si è visto. Abbiamo provato a tenere più in alto l'onore della maglia, tenerlo per più tempo possibile sul nostro petto, però ormai ci dobbiamo rendere conto che il campionato è finito e ci vediamo l'anno prossimo. Anche se io, piccolo presentimento, che il Napoli se la può giocare punto a punto. Ora resta solo la Champions League, chi starà secondo o terzo, semplice. Io vi saluto, ci vediamo in un prossimo video, vi ricordo di lasciare like e di iscrivervi al canale. Ciao.